questo video è per la groovy smiles entertainment purtroppo non la base di questa canzone che vorrei cantare che è stata tanto richiesta però è sempre un piacere lo faccio per me abbiate pazienza la canzone si intitola occhi di gatto da sigla di un cartone animato sono tre ragazze furbissime di evitabilissime con in testa un astuzia di furbizia evitare evitare la furbizza non si può occhi di gatto occhi di gatto e questo è il nome del trio compatto son tre sorelle che hanno fatto un patto occhi di gatto in mezzo al nome c'è un agile scatto son tre sorelle che hanno fatto un patto occhi di gatto per ora sono riuscito solo a cantare sto pezzo mi troveremo qualcosa di migliore purtroppo non posso scaricare cubase e perché non ho tastiera per fare una base del computer col computer farla col computer ma spero che la groovy smiles entertainment sia contenta di questo